Un albero svezzato Una pinna nera Nella nostra scura Come una cordiera Allora attenzione Nella pelle bruna Una zanna bianca Come la luna Come la luna Venerdì 16 agosto 2019 Diciottesimo compleanno di Stefano A Sperlonga A Canivo Continuiamo alla grande Attenzione al prossimo brano 17 Ariadans Fidaleo Un gran salotto 23 mulatte Danzan come in matte Casa di piacere per stranieri